Più di 35.000 retini si sono recati alle urne del Partito Democratico per scegliere il nuovo segretario nazionale. E in quella che era stata la provincia più renziana non poteva che registrarsi un vero e proprio plebiscito per Renzi. Il consenso per il sindaco di Firenze ha superato l'83%. Per gli outsider scambio di posizioni sul podio, Civati supera Cuperlo ottenendo l'8,6%, per Cuperlo consensi fermi all'8%. Renzi ha ottenuto più voti nel comune di Caprese Michelangelo con il 94,52%. Il comune dove ha ottenuto invece meno voti, si fa per dire, è Castel San Nicolò con il 76,78%. Civati ha preso più voti ad Anghiari dove ha superato il 13%, mentre Cuperlo a Castel San Nicolò ha preso il pieno con oltre il 16% dei consensi. Renzi è andato molto bene anche nella città di Arezzo con l'81,96%. E proprio a Renzi, neosegretario del PD, arriva una lettera aperta del sindaco Fanfani. Una grande vittoria nel segno del rinnovamento, scrive Fanfani, della speranza di una nuova motivazione a cambiare il paese. Una vittoria per la quale mi congratulo e delle cui dimensioni ad Arezzo mi sento partecipe, protagonista e infine orgoglioso. I prossimi mesi dovranno essere decisivi, questa è veramente un'occasione storica. Il paese ha ritrovato una speranza, una grande speranza. Grande la vittoria, ma grandissima è adesso anche la responsabilità. Condivido pienamente le priorità indicate. La riforma elettorale deve restituire ai cittadini dignità e potere e alla politica la capacità di governare. Sono stufo di fare il gabegliere come sindaco per conto dello Stato. Stanco di dover sopportare tagli finanziari a servizi che devo comunque erogare perché è indispensabile che i bambini abbiano i nidi, che gli anziani non siano lasciati soli, che i disabili abbiano l'assistenza di cui hanno bisogno. Se pensiamo a uno Stato nuovo, dobbiamo anche definire un nuovo sistema dei comuni basato su una reale autonomia. Se la riforma elettorale è il primo elemento del programma, il secondo è certamente la riforma delle autonomie locali. In bocca al lupo e coraggio, conclude Fanfani.